Il tuo figlio Il tuo figlio Il tuo figlio Il tuo figlio Buon compleanno Alice non so come dirti, la faccio tardi Se io lavoro di più per i 50 il tempo me lo compro Non ti auguri, amore? Quante volte lo festeggiamo? Sei scema, che c'hai messo su un cuscino? C'è proprio gonfia Io ho festeggiato i miei 40 anni Mi sono svegliato, era passato un anno Mi sono riaddormentato, è passato un altro anno Che bel bambino Bambina! Come la chiamiamo? Col suo nome? Galadriel! Ma che cazzo dici? La sensazione che hai del tempo che ti vuole è perché non ti fermi mai Non abbiamo bisogno di nessuna pausa di riflessione Noi stavamo benissimo insieme Questa non è la vita che avrei voluto vivere C'è qualcosa che vorresti da me? Più tempo Il mio compleanno, no? Sì, allora c'è una cosa che dobbiamo ancora fare Almeno dai un bacio a Galadriel A chi? Tua figlia Ah, mia figlia, certo Non è tutto, ne è che due, non è che... Non è tutto C'è una cosa che vuole